I teatri di Napoli, dall'Enciclopedia della canzone napoletana di Ettore De Mura. Torniamo al 1969 e scopriamo qual era la situazione di allora. Teatro Triano. Il teatro sorge nel centro storico della città, in Piazza delle Mura Greche, allo sbocco di Forcella. Fu inaugurato nel dicembre del 1911 dalla compagnia di Edoardo Scarpetta. Sin dal gennaio successivo all'inaugurazione diede vita a numerosi spettacoli di varietà, accogliendo grandi nomi dell'epoca come Gennaro Pasquariello, Elvira Donnarumma, Armando Gil, Nicola Maldacea, Tecla Scarano, Diego Giannini. Per più di una volta la sua platea fu trasformata in pista per il circo equestre. Nel 1924 ospitò la compagnia di sceneggiata della Cafiero Fu. A questi si affiancarono spettacoli di varietà e spettacoli musicali, con artisti come Gabré, Armando Gil, Vittorio Parisi, Salvatore Papaccio, Mario Pasqualillo, Ferdinando Rubino. Non pochi attori e non pochi cantanti si formarono sul palcoscenico del Triano, raggiungendo una persistente notorietà. E non pochi attori e cantanti conclusero qui la loro meravigliosa carriera artistica, come i già citati Armando Gil ed Elvira Donnarumma. Le audizioni di Piedigrotta furono tantissime, guidate dalla bacchetta di Vincenzo Punzo, Enrico Cagno, Ernesto Tagliaferri, Salvatore Capaldo e tantissimi altri. Successivamente, il Teatro Trianon diventò il popolare Cinema Splendor. Così vi rimase per decenni, fino a vari cambiamenti, alti e bassi della sua storia, che lo hanno portato ad essere attualmente il Teatro Trianon Viviani. Dopo il 1969, alcuni di questi teatri hanno cambiato forma, nome, gestione. Sono attivi ancora oggi o nel peggiore dei casi non esistono più. Ma tutti sono stati palcoscenico per molti artisti che hanno creato quel grande bagaglio di cultura nato a Napoli. Non vi scordate